scarlet da più di un mese lotto contro i postumi dell'influenza una stanchezza vaga occhi arrossati e brividini assurdi lungo la schiena dolorante e storta non mi riesce di tirarmi fuori da una mestizia cieca che mi avvolge soffocando i diuturni usati aneliti del mio cuore ostinato ed infantile ovvia ecco il miracolo è arrivato coi suoi attrezzi strani salvatore che impianta la dinamica orchestrina nel mio silente ostello la sua voce chiara e armoniosa intona una canzone napoletana appassionata e dolce come un confetto dal portale aprico gronda un azzurro fascinoso avanti vai avanti rossella che domani è un altro giorno